C'era un vuoto nell'oratorio di San Lorenzo a Palermo, un vuoto da cui trasudava l'infamia di un furto e la sofferenza dell'assenza. Un vuoto lungo 52 anni, colmato la notte di Natale con la sola opera che poteva ridare luce, dignità e nuova sacralità alla Natività del Caravaggio, ignobilmente trafugata nel 1969. E quell'opera è la Natività cancellata dell'artista di fama mondiale Emilio Esgrò. È giusto che per un artista rivoluzionario come il Caravaggio fosse scelto un artista altrettanto rivoluzionario quale è Emilio Esgrò, sottolinea il critico d'arte Bruno Corà, curatore, insieme al collega Marco Bazzini, della mostra Esgrò, Dante, Caravaggio e la Sicilia, promossa dalla Fondazione Sicilia e Amici dei Musei Siciliani, in collaborazione con Archivio Emilio Esgrò, in atto nei saloni di Villa Zito a Palermo. Emilio Esgrò, straordinaria eccellenza siciliana e padre del nuovo linguaggio artistico delle cancellature, si lega all'eccellenza del passato proprio per il particolare legame che essi hanno avuto con la Sicilia. Dante perché attribuisce al volgare siciliano fama superiore a tutti gli altri e Caravaggio perché proprio in Sicilia lasciò la sua impronta. Io stesso sono siciliano, commenta Emilio Esgrò, e le mie cancellature in fondo provengono dalla filosofia greca. Basti pensare a Gorgia d'Alentini, non c'è nulla di più siciliano. Un singolare linguaggio rivoluzionario dal sapore prettamente filosofico con cui Esgrò ha creato una nuova dialettica, logica ed ontologica allo stesso tempo, in cui paradossalmente dall'atto negativo del cancellare trae fuori, in una maieutica moderna, quell'affermazione positiva del ridare senso e spirito alla res cancellata. È la parola stessa che Esgrò cancella in un processo salvifico che ne amplifica le sue possibilità espressive e concettuali, che si fa tabula rasa, araba fenice, in un gioco degli opposti in cui ad ogni negazione corrisponde una rinascita, attuando il disvelamento dell'essere e dell'essenza. La mostra, visitabile fino al 14 marzo, è in sé uno scrigno di rara bellezza in cui immergersi e lasciarsi trasportare nell'empirio della parola primigenia.